A te che sei, essenzialmente sei, sostanza dei sogni, sostanza dei giorni. A te che non ti piaci mai e sei una meraviglia, le forze dell'amatura si concentrano in te. Che sei una roccia, sei una pianta, sei un uragano, sei l'orizzonte che mi accoglie quando mi hanno intorno. A te che sei l'unica mimica che io posso avere, l'unico amore che vorrei se io non ti avessi con me. A te che hai reso la mia vita bella da morire, che riesci a rendere la fatica un immenso piacere.